Assessore, torna Dominate the Water a Palermo, bella iniziativa anche per qualificare Mondello che anche a ottobre è piena di gente. Assolutamente sì, è una manifestazione che dimostra come la città di Palermo e la spiaggia di Mondello è uno scenario incantevole per poter avere più di 400 atleti che vengono qui a gareggiare. Quindi per noi come amministrazione comunale e per me come assessore allo sport e al turismo della città di Palermo è veramente più che soddisfacente poter sostenere questa manifestazione. Inoltre il plus è legato alla presenza di un campione straordinario come Gregorio Paltrinieri. Assolutamente certo. Noi diciamo, ho appena sentito Greg che diceva per me Mondello sta diventando la mia seconda casa e quindi per noi come amministrazione comunale e per me è veramente un motivo di vanto poter avere Greg Paltrinieri campione olimpico qui a Palermo. In generale Palermo con manifestazioni del genere dimostra di essere un'attrazione sportiva e turistica ormai 12 mesi all'anno. Certamente, e noi lavoriamo su questa direzione, se si considera che questa è una delle grandi manifestazioni che la città di Palermo ha sostenuto in un periodo che è di destagionalizzazione dei flussi turistici, perché non dimentichiamoci che siamo ad ottobre e quindi non siamo in alta stagione, siamo in un momento in cui possiamo dire a gran voce che una manifestazione turistico-sportiva riesce ad attrarre tantissimi turisti a Palermo e quindi che ben vengano queste manifestazioni.